Fred De Palma al Festival di Sanremo 2024 porta il brano titolato Il cielo non ci vuole. È, diciamo così, un Fred De Palma che rinuncia a quelli che sono gli andamenti che la musica ci impone di seguire, ma riesce in sé in qualche modo a dinamicizzare la musica e il suo brano. Il cielo non ci vuole, una delle cover forse di Lazda che sarà in gara quest'anno e che sicuramente riuscirà a strappare un energico sorriso e emozioni di puro fascino in tutti quelli che ascolteranno questo potente brano musicale. Il cielo non ci vuole. Che significa? Il cielo non ci accetta. Forse i mortali non sono accettati dagli dei. Eppure, come diceva un articolo letterato, i morti giovani sono accettati dagli dei. Va bene? Chissà se sarà così o no. Ai posti, la radiosentenza. Dal narrato italiano è tutto. Ciao a tutti. Comunque a Fred De Palma.